Ti odio così tanto che mi fa star male. Mi fa persino scrivere poesie. Ti odio, odio quando hai sempre ragione. Odio quando mi menti. Odio quando mi fai ridere. Odio anche di più quando mi fai piangere. Odio quando tu non mi sei intorno e il fatto che non abbia chiamato. Ma più di tutto odio il fatto che non ti odio. Nemmeno quasi, nemmeno un pochino. Nemmeno niente. Intensamente ho pensato a te, continuamente ho cercato di riportarti qui da me, con me, con ogni mezzo riportarti qui a qualunque prezzo. Sola me ne vo per la città, passo tra la folla che non sa, che non vede il mio dolore, cercando te, sognando te che più non ho. Senti, so com'è quando si scarica una donna, ok? Io lo faccio spesso e volentieri. Perciò fidati di me se ti dico che se un uomo ti tratta come se non gliene fregasse un cazzo di te... Non gliene frega un cazzo di te davvero. Senza eccezioni. Se hai giocato è uguale, anche se adesso fa male. Se hai amato era amore, non è mai un errore. Era bello sentirti e tenerti vicino. Magari toccasse a me prendermi cura dei giorni tuoi, svegliarti con un caffè e dirti che non invecchi mai, sciogliere i nodi dentro di te, le più ostinate malinconie, magari. Come si fa a decidere di smettere di amare una persona? Io non ce l'ho un carattere così forte. Io non sono uno di quelli che per smettere di fumare un giorno buttano via il pacchetto e non fumano più. Una volta ci ho provato, però poi di notte sono andato a riprendere il pacchetto nel secchio della spazzatura. Io ti chiedo ancora il tuo corpo, ancora le tue braccia, ancora ti abbracciarmi, ancora di amarmi, ancora di pigliarmi, ancora farmi morire, ancora.
Il cuore è l'ultimo ad andarsene. Lui continua a battere, anche quando viene sottratto all'organismo, anche quando la persona amata ti abbandona, anche quando tu non vuoi più soffrire. Non sei più tu che comandi quando sei innamorato, quando il tuo cuore batte forte per un'altra persona. Non sei più tu che comandi, è lui. Però, se qualcuno mi facesse la fatidica domanda, ne valsa la pena? Io risponderei, ne valsa la pena! Ne valsa veramente la pena! Non andare via, ma se proprio devi andare, sai come si dice, va e sii felice. Non dovrei, ma ti ringrazio per il bene che mi hai dato. Ma l'amore è passione, ossessione, qualcuno senza cui non vivi. Io ti dico, buttati a capofitto, trova qualcuno da amare alla follia e che ti ami alla stessa maniera. Come trovarlo? Beh, dimentica il cervello e ascolta il cuore. Io non sento il tuo cuore. Perché la verità, tesoro, è che non ha senso vivere se manca questo. Fare il viaggio e non innamorarsi profondamente, beh, equivale a non vivere. Ma devi tentare, perché se non hai tentato, non hai mai vissuto.